Giuro di essere fedele alla Repubblica Italiana, di osservarne lealmente la Costituzione e le leggi e di adempiere con lealtà ai doveri del mio ufficio nell'interesse dell'amministrazione e per il pubblico bene. Ufficiali agenti, lo giuro. Vincenzo Figliolia. Compagnia, attenti! Bene, buonasera a tutti. Signor Questore, Eccellenza, Autorità, graditi ospiti. Oggi con grande soddisfazione, ma anche con grande emozione, che ho assistito alla bella cerimonia di giuramento di 3 nuovi ufficiali e 59 agenti della Polizia Municipale di Pozzuoli. E sottolineo di Pozzuoli. E questo l'epilogo di un lungo e travagliato percorso amministrativo, che è cominciato 7 anni al suono, quando l'amministrazione comunale aveva già predisposto un bando di concorso per il reclutamento di nuovi agenti di Polizia Municipale, bloccato poi a dicembre di quell'anno da un provvedimento governativo. Quando assunsi nel maggio del 2012 la responsabilità di sindaco della città, mi posi tra gli altri l'obiettivo di potenziare e modernizzare la macchina comunale, di cui l'organizzazione e l'efficienza operativa del Corpo di Polizia Municipale. Ero e sono convinto che attraverso l'incisività e l'efficacia dell'azione preventiva ed educativa più che repressiva della Polizia Municipale, le pubbliche amministrazioni possono costruire le loro comunità locali ancora saldamente ai valori di onestà e di integrità morale. Per tale motivo ho ritenuto nel corso dei 2 mandati elettivi di mantenere la delega alla Polizia Municipale per avere un rapporto diretto e immediato con il comando e le strutture operative territoriali. Le difficoltà piccole e grandi non sono mancate, come non sono mancate le grandi soddisfazioni e risultati eccellenti conseguiti nel tempo, di cui tutti possiamo vederne gli effetti. E per questo, consentitemi, che voglio condividere questa giornata con i consiglieri comunali, in modo particolare per quelli che hanno sostenuto, che non hanno fatto mai mancare il loro supporto e che hanno accompagnato con determinazione me e l'intero esecutivo, l'intera amministrazione di governo lungo la strada che ci ha condotti fin qui. Grazie. Un grazie particolare mi sento di rivolgere al comandante Mini per l'eccellente lavoro svolto,
ma anche a chi l'ha preceduto nell'incarico del comando, con la stessa tenacia e professionalità, ponendo le basi organizzative, operative e logistiche per trasformare il corpo e portarlo a questi livelli. Mi riferisco, e che a cui vanno i ringraziamenti dei personali della città, e anche oggi si è vista la sua mano, un ringraziamento particolare al dottor Carlo Pugni, che sicuramente condivide con oggi la giornata tra gli ospiti, la mia emozione e la nostra grande soddisfazione. Ringrazio il signor Questore Alessandro Giuliano per questa sua autorevole presenza oggi qui. Grazie, signor Questore. La dottoressa Maria Machinè, in rappresentanza del prefetto e della prefettura di Napoli, e tutte le autorità intervenute. Sua Eccellenza il Vescovo Gennaro Pasquarelli, che ha voluto assicurare la sua presenza nonostante i restanti impegni pastorali che ha assunto con l'elezione al Vescovo di Ischia. Il prefetto Vincenzo Madonna, già commissario del Comune di Mozzuoli, e il subcommissario Arturo Riva, e i rappresentanti del territorio, delle forze dell'ordine. Consentitemi un ringraziamento particolare all'Accademia Aeronautica e al suo generale di divisione aerea Paolo Tarantino. L'Accademia è stata sempre un'istituzione di eccellenza, aperta al territorio e pronta a supportare le iniziative ed a valorizzare le attività progettuali. Per noi cittadini di Pozzuoli, per noi pugliolani, è un sicuro punto di riferimento. È stato quindi normale per l'amministrazione comunale rivolgersi all'Accademia per dare ai nostri ufficiali ed agenti il meglio che potevamo fornire per la loro preparazione e formazione. In un corso intensivo, formativo di alto profilo, i nostri agenti hanno anche ricevuto un insegnamento e l'inquadramento che nessun altro corpo di polizia locale ha potuto avere. Grazie, comandante. Grazie, generale Tarantino, per il grande supporto logistico ed operativo fornito a beneficio della migliore preparazione dei nostri giovani. Ufficiali ed agenti, vorrei che voi non dimenticaste questa giornata. Avete appena giurato fedeltà alla patria, impegnandovi ad adempiere con lealtà ai doveri del vostro ufficio nell'interesse della città, di Pozzuoli, dell'amministrazione e per il bene pubblico. Il vostro non è solo un impegno laico, ma è un giuramento che vi impegna anche eticamente e umanamente. Comandante, faccia vuoti, cambio. Sottolineo eticamente e umanamente. Siate fedeli all'impegno assunto. Ricordate sempre che nella vostra attività professionale avete sempre bisogno di aggiornarvi e di uniformarvi alle disposizioni di legge, applicando le normative nazionali e locali ed eseguendo fedelmente le disposizioni impartite ai vostri superiori. Le leggi vanno sempre applicate, ma in tale applicazione usate anche l'equilibrio e la ponderazione, perché la giustizia non diventi un incorso strumento vessatorio o opprimente nei confronti del cittadino di Pozzuoli. La vostra azione sia sanzionatoria quando non si rispettano le regole di civile convivenza, ma soprattutto, innanzitutto, educativa e formativa, per costruire una società che possa crescere e progredire nello sviluppo collettivo. In tale azione è importante la sinergia e la concertazione con le altre forze di polizia impegnate sul territorio. Insieme ed unendo le energie con Polizia di Stato, Carabinieri, Guardia di Finanza, Guardia Costiera, sarete uno strumento possente per la tutela dell'ordine e della sicurezza pubblica, a tutela del cittadino e delle istituzioni democratiche. Questa forte coesione ha già dato nella città di Pozzuoli incommiabili ed eccellenti risultati. Cari
sociale, cari agenti, siate consapevoli del ruolo determinante che la pubblica amministrazione vi ha affidato, della fiducia e dell'aspettativa che in voi riposa. Sicuramente insieme a tutta quella della cittadinanza di Golfo. Auguri, in bocca al lupo, buon vento, buon lavoro nell'interesse dello Stato e della città di Golfo.